Buongiorno a tutti, sono Mia. Oggi voglio raccontarvi una storia che porto ancora nel cuore, perché parla di paura, di coraggio e di un nuovo inizio. È la storia di quando mi sono trasferita in una città che non conoscevo, senza lavoro, senza amici, con solo una valigia e tanta speranza. Avete mai dovuto ricominciare da zero in un posto nuovo? Se sì, scrivetelo nei commenti, perché oggi voglio ascoltare anche la vostra esperienza. Tutto è iniziato una mattina di settembre. Avevo appena finito gli studi e avevo deciso di lasciare il mio piccolo paese per andare a vivere a Bologna. Non conoscevo nessuno lì. Avevo scelto quella città quasi per caso, dopo aver letto che era piena di opportunità per i giovani che, come me, cercavano un primo lavoro serio. Il viaggio in treno è stato lungo. Guardavo fuori dal finestrino e sentivo il cuore battere forte, un misto di paura e di entusiasmo. Mi chiedevo continuamente: sarò capace di farcela da sola? Troverò davvero un lavoro? Bologna era grande, rumorosa, piena di biciclette e di studenti che correvano da una parte all'altra. Io, invece, camminavo lentamente, con la mappa in mano, cercando di capire dove fosse il centro città. Il primo giorno ho affittato una piccola stanza vicino alla stazione. La proprietaria si chiamava Signora Rosa, una donna gentile, con gli occhiali sempre appoggiati sulla punta del naso. Mi ha detto una frase che non dimenticherò mai. Cara, Bologna ti darà tutto quello che cerchi, ma devi avere pazienza. Io non capivo bene cosa intendesse, ma ho sorriso e ho ringraziato. Quella sera, sola nella mia nuova stanza, ho pianto un po'. Non per tristezza, ma per la stanchezza di un giorno pieno di emozioni nuove. Il giorno dopo ho iniziato a cercare lavoro. Avevo un piccolo curriculum, scritto con cura, e tante speranze. Sono entrata in ogni negozio, in ogni bar, in ogni ufficio che vedevo aperto. Buongiorno, sto cercando lavoro. Avete bisogno di aiuto? Ripetevo con voce tremante. La prima settimana è stata difficile. Molte persone mi dicevano gentilmente di no. Altri non rispondevano nemmeno. Alcuni non alzavano nemmeno lo sguardo dal computer. Una sera, seduta su una panchina in Piazza Maggiore, mi sono chiesta se avevo fatto la scelta giusta. Vi è mai capitato di dubitare di una vostra decisione importante? È un sentimento che conosciamo tutti, vero? In quei momenti sembra che tutto il mondo ci dica di tornare indietro, di rinunciare, di scegliere la strada più facile. Ma proprio in quel momento di dubbio ho capito una cosa importante. Cercare lavoro in una città nuova significa anche imparare un nuovo modo di comunicare. Dovevo imparare le parole giuste per un colloquio, dovevo capire come parlare con sicurezza, dovevo ascoltare con attenzione ogni domanda che mi veniva fatta. Ricordo un colloquio, in particolare, in un piccolo negozio di abbigliamento. La proprietaria mi ha fatto tante domande e io rispondevo con frasi troppo semplici, perché non conoscevo bene le parole giuste per parlare del mio lavoro precedente. Sono uscita da quel colloquio con la sensazione di aver perso un'occasione importante e purtroppo avevo ragione. Quella sera ho deciso che dovevo migliorare non solo la mia sicurezza, ma anche il mio vocabolario legato al mondo del lavoro. Ed è proprio in quei giorni che ho iniziato a usare la mia app Carmilo Fox, un'app che ho creato per aiutare chi, come me in quel momento, aveva bisogno di imparare parole nuove in modo semplice e pratico. Mi sono resa conto che il vocabolario del lavoro, parole come colloquio, curriculum, esperienza, disponibilità, non erano parole che usavo spesso prima. Grazie alle immagini per ogni parola e agli esempi pratici dentro l'app, ho iniziato a memorizzare questi termini in modo naturale, quasi senza accorgermene, semplicemente ripetendoli ogni giorno per qualche minuto durante la pausa pranzo. Se anche voi state imparando l'italiano e volete arricchire il vostro vocabolario in modo semplice, trovate i link per iOS e Android nella descrizione. Così potete scoprirla con calma. Con il passare dei giorni ho iniziato a sentirmi più sicura durante i colloqui. Non parlavo più con frasi troppo brevi, ma riuscivo a spiegare meglio chi ero e cosa sapevo fare. Le parole che prima mi sembravano difficili, ora arrivavano più naturalmente. Tornando alla mia storia, dopo 2 settimane di ricerca, qualcosa è cambiato.
Un pomeriggio sono entrata in una piccola libreria vicino all'università. L'odore della carta e del caffè riempiva l'aria. Dietro il bancone c'era un uomo anziano, con un maglione di lana e uno sguardo curioso. «Cerchi lavoro?» mi ha chiesto, quasi leggendomi nel pensiero. «Sì», ho risposto. «Sono nuova in città e sto cercando qualcosa, anche part-time». Lui mi ha guardata a lungo, poi ha sorriso. «Sai organizzare i libri per genere?» mi ha chiesto. Ho risposto di sì, anche se non ero completamente sicura. Ma quel giorno ho imparato una lezione importante. A volte dire sì, con coraggio, apre porte che pensavamo chiuse per sempre. Ho iniziato a lavorare in quella libreria 3 giorni dopo. All'inizio era solo un piccolo impiego part-time, ma per me significava tutto. Significava indipendenza, significava sentirmi parte di quella città che all'inizio mi sembrava così estranea. Ogni giorno imparavo qualcosa di nuovo. Imparavo i nomi degli autori, imparavo a consigliare libri ai clienti, imparavo persino qualche parola in dialetto bolognese che i clienti più anziani usavano con affetto. Il signor Marco, il proprietario, mi correggeva sempre con gentilezza quando sbagliavo qualcosa e questo mi faceva sentire al sicuro, come se stessi imparando in famiglia. Con il tempo, Bologna ha smesso di essere una città sconosciuta. È diventata la mia città. Le strade che all'inizio mi sembravano un labirinto sono diventate familiari. I portici, che coprono quasi tutta la città, sono diventati il mio rifugio nei giorni di pioggia. Avevo imparato anche i piccoli dettagli, come quale panetteria aveva il pane più fresco la mattina, o quale strada era più veloce per arrivare al lavoro. Vi siete mai chiesti come un luogo estraneo possa, piano piano, diventare casa? Per me è successo passo dopo passo, giorno dopo giorno, parola dopo parola. In quel periodo ho anche fatto le prime amicizie vere. Una collega della libreria, Giulia, mi ha invitata a cena da lei un venerdì sera. Ricordo che ero nervosa, perché non conoscevo ancora bene le sue abitudini, la sua famiglia, il suo modo di parlare veloce tipico di chi è nato a Bologna. Ma quella cena è stata semplice e calorosa, piena di risate e di racconti. Giulia mi ha raccontato che anche lei, anni prima, si era trasferita da un piccolo paese di montagna e che all'inizio si sentiva esattamente come mi sentivo io. Il primo anno è il più difficile, mi ha detto, versandomi un bicchiere di vino. Poi, un giorno, ti accorgi che stai già camminando per strada senza guardare la mappa e capisci che sei arrivata. Quelle parole mi hanno dato una forza nuova. Ho iniziato a guardare la mia esperienza non come una serie di difficoltà, ma come un percorso naturale che tutti, prima o poi, dobbiamo attraversare quando scegliamo di ricominciare altrove. Nei mesi successivi, oltre al lavoro in libreria, ho iniziato anche a dare qualche lezione privata ai bambini del quartiere. Un piccolo lavoro extra che mi aiutava a guadagnare qualcosa in più e, allo stesso tempo, a sentirmi ancora più parte della comunità. I genitori dei bambini mi salutavano per strada, il fruttivendolo all'angolo iniziava a riconoscermi e a chiedermi come stava andando la giornata. Sono piccoli gesti, lo so, ma per chi arriva da solo in una città nuova, questi piccoli gesti valgono più di qualsiasi altra cosa. Ti fanno sentire vista, riconosciuta, parte di qualcosa più grande di te. Dopo alcuni mesi, il proprietario della libreria mi ha offerto un contratto più stabile. Ricordo ancora quel giorno con emozione. Ero seduta alla piccola scrivania dietro il bancone e lui mi ha detto: «Mia, hai portato energia nuova qui dentro. Vorrei che restassi con noi in modo più stabile». Ho sentito le lacrime salire agli occhi, ma erano lacrime di gioia. Pensavo a quella prima settimana difficile, ai tanti no ricevuti, alla paura di aver sbagliato tutto. E ora, finalmente, avevo trovato non solo un lavoro, ma un posto dove sentirmi accolta. Quella sera ho chiamato mia madre per raccontarle tutto. Lei mi ha detto una frase che porterò sempre con me. «Vedi, cara, a volte bisogna perdersi un po' per trovare la strada giusta». Penso spesso a quella frase, soprattutto quando incontro persone che stanno affrontando lo stesso percorso che ho fatto io. Trasferirsi in una città nuova, cercare lavoro, imparare a comunicare in modo diverso. Tutto questo richiede tempo e pazienza,
proprio come mi aveva detto la signora Rosa il primo giorno. Con il passare degli anni ho visto altre persone arrivare a Bologna con la stessa espressione spaventata che avevo io il primo giorno. Un giorno una ragazza è entrata nella libreria con una valigia ancora in mano, chiedendo indicazioni per la stazione. Le ho sorriso e le ho detto: «Non preoccuparti, questa città all'inizio sembra grande, ma diventerà casa tua molto presto». Lei mi ha guardata con occhi pieni di speranza, gli stessi occhi che avevo io tempo prima. E in quel momento ho capito quanto fossi cambiata, quanto fossi cresciuta. Oggi, quando cammino per le strade di Bologna, sorrido pensando a quella ragazza spaventata con la valigia in mano. Non avrei mai immaginato che quella città rumorosa e sconosciuta sarebbe diventata la mia casa, il posto dove ho costruito la mia vita professionale e personale. E voi, avete mai vissuto un'esperienza simile? Avete mai cercato lavoro in un posto nuovo, magari anche in un altro paese? Se sì, raccontatemelo nei commenti, mi piacerebbe davvero leggere le vostre storie e imparare insieme a voi. Se questa storia vi è piaciuta e pensate che possa essere utile per il vostro percorso di apprendimento dell'italiano, mettete un mi piace al video. E se volete continuare a seguire storie come questa, iscrivetevi al canale, così non perderete i prossimi episodi. Ricordate sempre una cosa: ogni nuovo inizio fa paura, ma è proprio dentro quella paura che nascono le esperienze più belle della nostra vita. Vi ringrazio per aver ascoltato la mia storia fino alla fine. Spero che vi abbia aiutato non solo a praticare il vostro ascolto in italiano, ma anche a riflettere sul valore del coraggio e della pazienza. Vi auguro una splendida giornata, piena di nuove possibilità e nuove parole da imparare. A presto e buona giornata a tutti!